finale per entrambe le squadre. Molte emozioni in campo. Di là? Parti solo. Vai. Continua così. Morte a Venezia. Bravo Nico, vieni a battere, vantaggio! Dai Nick! Buona! Sono io! Sì, Ringrati di qua. Guarda. Sono qui. Nico, andiamo! Dov'è? Tutti! Calma, aspetta. Piano. Piano, torna a porta dietro. Non vogliamo! Rampa, bene per il davanti al tiro! Lasciarsi solo, vai! Aiutalo Tony, aiutalo! Dietro, occhio! Andiamo davanti! Ragazzi qui! Rallenta il nostro ritmo, mollala! Torna Max! Torna! Fammi un po' delle spalle. Vai! Non più, Buona. andiamo! Birra per camera, Ora dobbiamo andare là. Rientra. Prendo la batteria. Dove dobbiamo andare, no? La batteria. Mi sono spostato. Quindi dobbiamo andare. Grazie. Va bene. Sono qui, in mezzo. Accorcia Max! Accorcia Max! Scarica. Ale, leviamoci di qua, fuori, dai! Bene. Sentilo! Bravo! Vai. Veloce Max! Alright. Davanti. Dietro, aiutatemi. Subito. Tienila. 5 minuti passati! Max! Dietro. Guardate più vicini. Guarda che sono solo.
dai! Ce l'ho. Ce l'hai? No. Non ce l'hai? Mezzo! Bravissimo, va bene! Veloce Massimo, veloce! Vai! Occhio che sta scendendo Fabrizio! Una a terra, Max! È ripartito. Tocca, dietro! Non più, tienila! Partite. No, davanti là, cazzo! Dai. Tu vai! Pazza, pazza! No! Vai! Veloce, tornate! Forza! Tutti a coprire! Dai! Seguamente, dai! Lucidi, occhio! Ora! Gira, che calma, occhio! Arriva dietro, libera dietro! Non più, ok? Sì, Max! No! Non hai preso il... Vado io! Non tutti e due! Che cazzo di tagli, Gesù! Solo! 8 minuti. Dai che giù centro! Cazzo però! Torna. Crolla. Là! Arriva! Oh, sti blocchi di merda! Era un blocco, Frizzi, cazzo. Vai, Buono. bello! Non si è visto! Vai Fabio, va bene! Vai. Via. E palo, gioca! No! Aiutalo! Sta al centro, uno al centro con l'assist. Dietro ora! Sì! Porta, Marco, guarda la porta! Gira! Ascoltami, vai. Torna a casa piano! Due in aria, levatevi. Dai. Dai, girate. Non fermi. Dai che sono in tre! Apriamoci! Dai! Carica! Sì, hai esatto. Vai solo! Piano, ora ci sono! È tua! Bene! Arriva, no? 5 minuti. Non vedeva i rigori quell'altro. Dietro!
Bella Tony. Siamo in due. Il nostro ritmo. Il nostro ritmo. Bene, giocala. Torna. Comunque il VAR ha rivisto l'azione, era palo, eh. Palo messo. Sì, sì. Va bene, dai. Va bene. Se no non Bella scherzavo. Messo. Sì, sì. Dai Fabri il tuo. Tony, aiutalo, vicino. Dietro. Uomo. Apri in gioco, bravo. Nel mezzo. Ora qui. Davanti, capisci davanti, bravo. Bravissimo. Torna indietro anche tu. Vabbè. Ma che finale! Mi fa il passaggio uno! Sto culo a palo però! Vacci. Vale. Calma, scarica. Dietro. Nostro ritmo, piano. Andiamo, bene. Bene, in due, bravi. Girati dietro. Tony, Aspetta. il mancino maletto. Left team F. Guarda. 2 minuti. Centro, me! Al centro, me! Bravo! Va bene, bene. Sono in mezzo. Il passaggio. Ancora. Vai che è tuo. Ok, giochiamola qui. Giochiamola qui. Ora piano. No. Ora. 90 secondi. Calma, torna indietro. Prenditela così, Bravi, Tony. bravi! Occhio Fabri. Bravo Marco. Tua Tony! Torna a casa, ti direi. No, fagliela tenere. Ma no, la so. Guarda il gioco, tranquillo. Bella me! Uscia ora! Il passaggio, Tony. Vai Fabri. Vai. Calma. Amministra Marco, amministra. Vai, veloce! Bravo. Calma Tony. Ora sì. Sigaro!